Buonasera. Di Maria Durusario Pedreira non ho mai saputo il tuo nome. Non ho mai saputo il tuo nome. Entrasti un pomeriggio, per sbaglio, a domandare se ero io un'altra persona. Un sole che improvvisamente aggiungeva calci ai muri. Un incendio capace di divorare il cuore del mondo. Non ti menti. Mi alzai e ti condussi alla porta giusta, come un veliero trascina i sogni in mare. Ma prima di lasciarti, ti dissi ancora che in quel pomeriggio mi sarebbe piaciuto molto chiamarmi un'altra cosa, o essere un gatto, per poter avere più di una vita. Grazie. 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 Grazie.